Sì, adesso sì Ma perché non siamo venuti soli qui? Alla prossima Dai Severino, non si può andare su di qua Ormai bisogna pulirla tutta qua Ormai bisogna pulirla tutta qua Pulita dentro Ormai bisogna pulirla tutta qua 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 Per me ci incastriamo qua Non è pulita Non è pulita Sì, è pulita, sì L'abbiamo pulita tutta Prova, prova Allora, e va Perché è andato? Adesso pulirla Pulirla tutta qua e dopo pulirla a sinistra Ahhhh Pensavo che girava qua io No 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 Alla prossima Vai vai che arrivano Ci sarà ammazzato qualcuno lì Vai che arrivano Per me li facciamo morire tutti qui Vai che arrivano Vai che arrivano Ho fatto il furbo Quando ho visto che non mi andava su più Ho detto gira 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 Ma la gonfia adesso che ci fermiamo su Adesso fermiamo i facci Facemi filmare Ti stavo vedendo E dopo spari fuori 150 all'ora Guardi lì diritto No di là Di là passi sopra tutto Passa sotto Veloce Ciao Ho detto veloce Io ho seguito te ma era di qua Aspetta che viene Una bestia Vai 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 parti da qua Sì va due le passate Sei sicuro Potrebbe andare bene per la mia Quell'altra Quell'altra non c'è più Quell'altra non c'è più Se ne rompi uno Assomiglia È solo questo È solo il pezzettino È solo il pezzetto qua Il mercatino lo vende Non è che sono andati di là Non ci hanno visto No erano dietro di noi No ma era dietro di me No erano dietro Sono giù a spettare Perché ha capito Che veniva a fare quel verso qua Dov'è quello là Sì Ma c'è da una vita È una tana della volpe C'è il buco di qua E il buco di là Ce n'è un altro qua In giro In un'altra parte Un tasso meglio ancora Perché è grosso Tanto me ne manca già metà Andiamo Grazie